Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Giovanni stava con 2 dei suoi discepoli e fissando lo sguardo su Gesù che passava, disse: Ecco l'agnello di Dio. E i suoi 2 discepoli, sentendolo parlare così, seguirono Gesù. Gesù allora si voltò e, osservando che essi lo seguivano, disse loro: Che cosa cercate? Gli risposero: Rabbi, che tradotto significa maestro. Dove dimori? Disse loro: Venite e vedrete. Andarono dunque e videro dove egli dimorava e quel giorno rimasero con lui. Erano circa le 4 del pomeriggio. Uno dei 2 che avevano udito le parole di Giovanni e lo avevano seguito era Andrea, fratello di Simon Pietro. Egli incontrò per primo suo fratello Simone e gli disse: Abbiamo trovato il Messia, che si traduce Cristo. E lo condusse da Gesù. Fissando lo sguardo su di lui, Gesù disse: Tu sei Simone, il figlio di Giovanni, sarai chiamato Cefa, che significa Pietro. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Cari fratelli e sorelle, volevo condividervi oggi la seconda domenica del tempo di ordinario, questa omelia intitolata Il Signore che ci spalanca la porta della sua vita. Il Signore che ci spalanca la porta della sua vita. Cari fratelli e care sorelle, per noi uomini, quante volte cerchiamo amici e conoscenti a parlare quando sentiamo soli, quando siamo angosciati o disperati. Lo fa anche Dio. Ma quando Dio cerca gli uomini e le donne, lui fa perché lui vuole parlare con gli uomini, ma non perché lui vive da solo o perché lui è stato abbandonato. Mai. Dio è non abbandonato, ma lui cerca gli uomini perché lui sempre vuole rivelare i segni della sua presenza, anche di invitare l'uomo e donna per sentire la bellezza della sua dimora e di apprezzare come rassicurante, anche rassenante la sua parola. Infatti, nella preghiera introduttiva, ciò che ho scelto io, aveva sentito: O Dio, che riveli i segni della tua presenza nella Chiesa, nella liturgia e nei fratelli, fa che non lasciamo cadere a vuoto nessuna tua parola, per riconoscere il tuo progetto di salvezza e divenire apostoli e profeti del tuo regno. Cari fratelli e sorelle, Dio nostro Padre ci parla sempre come figli e ministri, finché possiamo riconoscere il suo progetto di salvezza, i suoi segreti. Nella prima lettura vediamo come Dio voleva rivelare i suoi segreti o i suoi progetti piano a un giovane che si chiamava Samuele. Attraverso l'incontro con Samuele, che da questo incontro diventerà un giudice
un profeta. Il Signore va verso questo giovane perché Samuele, questo giovane, possa sentire non soltanto la voce di Dio, ma anche di sperimentare la bellezza della sua presenza. È Dio che viene a cercarlo, ma è bello notare la disponibilità e la prontezza di questo giovane. Il dialogo è accaduto nella notte, quando tutti dormivano, ma la lampada di Dio restava ancora accesa, perché era il compito di questo giovane Samuele, che ora il santuario di Silo ormai è diventato la sua casa dopo la presentazione della sua mamma a Dio, di guidare o guardare questa luce di Dio che era accanto all'arca dell'alleanza. Ma notiamo la disponibilità e la prontezza di questo giovane. Troviamo un'immagine simile a questo anche nel Vangelo. Gesù che invita i discepoli di Giovanni di venire con lui. Cristo con la sua risposta ai discepoli di Giovanni: venite e vedrete, spalanca a loro le porte della propria vita. Gesù voleva rivelare a loro il suo progetto, il suo piano di salvezza, la bellezza nello stare con lui. Attraverso questo incontro di Andrea, anche poco dopo suo fratello, come ho spiegato, questo incontro fra Dio e Samuele, questi due fratelli diventeranno apostoli di Cristo, come Samuele diventò profeta, anche giudice per il popolo di Dio. Ma per noi oggi, carissimi, da dove e come sappiamo come Dio nostro Padre ci parla? Torniamo sempre nella seconda lettura di oggi, la prima lettera di San Paolo ai Corinzi. Che cosa scrisse San Paolo? 6, 7, 13 fino a 20. San Paolo scrisse: non sapete che il vostro corpo è il tempio dello Spirito? Se qualcuno fa questa domanda: ma Don Luis, da dove possiamo riconoscere Dio, di incontrarlo? La risposta è chiarissima: nel proprio cuore, perché lo Spirito alberga nei nostri cuori. Perciò il cuore, carissimi, è il tempio, è il luogo dove Dio ci incontra, ci parla, ci spiega le vicende del mondo di oggi. Rendiamo spazio, carissimi, a Dio, perché Lui vuole parlarci. Teniamo aperti questi nostri cuori, perché è il luogo in cui il Signore ci parla. Il primo è questo. Teniamo aperti questi nostri cuori, perché è il luogo dove il Signore ci parla sempre. Poi notiamo che sia che nella prima lettura, anche nel brano del Vangelo, Dio ci parla attraverso una figura che noi possiamo descrivere o chiamare guida spirituale. Nella prima lettura, Eli, il sacerdote, anche Giovanni il Battista per due dei suoi discepoli. Ma chi è questa figura? Guida spirituale. Uomo o donna di sapienza, di saggezza, di esperienza, che può guidare la gente verso Dio, a sentire la voce di Dio, apprezzare la bellezza nel stare con Lui. Cari fratelli e sorelle,
Il brano anche ci riporta il dato temporale riguardo alla chiamata di Andrea e i suoi fratelli. Sentiamo di nuovo. Andarono dunque e videro dove egli dimorava e quel giorno rimasero con lui. Erano circa le 4 del pomeriggio. Perché San Giovanni l'Evangelista aggiungeva questo dato temporale? Di solito, quando noi pensiamo che la giornata ebraica finiva al tramonto, verso le 5, possiamo ora intuire con questo dato temporale che l'orario riportato qui nel brano del Vangelo stia a simboleggiare la fine della vecchiaia vita dei due fratelli, Andrea e Simone, che stanno per cominciare non solo una nuova giornata come giovedì o venerdì, no, ma un nuovo cammino come discepoli di Cristo. Perché nella prima lettura il Signore parla con un giovane ragazzo, Samuele, ma nel brano del Vangelo Dio parla con 2 adulti, Andrea e Simon Pietro. Il dato temporale non è proprio 16 nel nostro tempo orario, ma significa spiritualmente che questi genti, 2 fratelli, stavano avvicinando la vecchiaia, ma il Signore li chiamò perché sia un giovane ragazzo o un adulto può sperimentare la bellezza del regno di Dio, la presenza di Gesù nella propria vita. Cari fratelli e sorelle, sin dalla sua nascita, tutto riguardo alla vita di Gesù significano che lui vuole che le genti lo affianchino, lo circondino, anche rimangano con lui. Vi indico alcuni esempi, ma 3 riguardo alla nascita, la sua vita, ma anche durante la morte. 3 indicazioni per spiegarci perché Dio vuole che la gente sta con lui o rimane con lui. La prima è sempre nel Vangelo secondo Matteo, capitolo 1, 25, riguarda il suo nome. Il suo nome Immanuele, che significa Dio con noi. Con questo nome sappiamo che Dio abita con noi perché Lui ha montato la sua tenda in mezzo a noi. Questo è il desiderio di Dio, di stare con ogni persona accanto a noi. Il nome suo, Immanuele, significa che Dio desidera rimanere, stare con noi. È il desiderio di Dio. La seconda, cari fratelli e sorelle, è questa: la scelta dei discepoli durante la sua vita. Ho parlato ora già la sua nascita, ora durante la sua vita. La scelta dei discepoli leggiamo nel Vangelo secondo Marco 3, capitolo 3, versetto 14. Gesù chiamò a sé quelli che voleva ed essi andarono da lui. Versetto 14. Ne costituì 12 che chiamò apostoli perché stessero con lui. Il motivo nel quale Gesù chiamò i discepoli perché rimasero o stessero con lui. Il desiderio di Gesù è sempre di dare l'opportunità alla gente di stare con lui, di rimanere con lui, di circondarlo. Infine, anche durante la sua morte, Vangelo secondo Luca, capitolo 23, 42 e 43, sentiamo il penitente, il ladro penitente, e disse: Gesù, ricordati di me quando entrerai nel tuo regno. Anche questo penitente
ebbe l'opportunità di sentire questa presenza di Gesù anche durante la sua morte. Erano in due. L'uno chiedeva o chiese Gesù di liberarlo finché lui poteva uscire a continuare a rubare, ma l'altro chiese non la liberazione dalla croce, ma no, di stare vicino a Gesù. Sentiamo la risposta di Gesù. In verità io vi dico, oggi con me sarai nel paradiso. Con me. 3 motivi. Il nome rivelato Immanuele, che significa Dio è con noi. La seconda, la chiamata dei discepoli, Marco 3,14. Li chiamò perché stessero con lui. Infine, durante la sua morte, oggi sarai con me nel paradiso. È chiaro che il desiderio di Dio è questo, che l'uomo possa stare con lui, rimanere con lui, attingere la bellezza del suo regno, della sua presenza. Carissimi fratelli e sorelle, quali sono gli ostacoli che ci impediscono a stare vicinissimo a Gesù proprio all'inizio di questo nuovo anno? Stiamo perdendo l'opportunità perché tutti noi siamo concentrati sugli ostacoli. Uno dei aforismi, cioè citazione, che mi colpiva durante i primi giorni della pandemia era questo: Firenze non molla mai. Firenze non molla mai. Su un taxi. Ma carissimi, è vero che Firenze non molla mai. Firenze come città o come i suoi abitanti? Una domanda retorica. Firenze non molla mai. Firenze con tutte le strutture, il Duomo, Statua di Davide, le altre bellissime strutture, o Firenze come gli abitanti, le donne, gli anziani, i giovani che abitano qui, che non molla mai. Se Firenze non molla mai, spiritualmente questo può significare anche spiritualmente la gente che abita qui non molla mai. Nessun ostacolo può impedire questa gente. Spiritualmente portiamo questa, carissimi, bellezza dinanzi a Dio. Non permettiamoci che gli ostacoli della vita, cioè il buio che sembra copre questo mondo ancora oggi, la vicenda di questo mondo, le nostre incomprensioni, anche incredulità personale, non ci impediscono, carissimi, a stare con Gesù. Nessun ostacolo di sperimentare la bellezza della tua presenza, della sua presenza. Il Signore esce oggi a cercare l'uomo, donna, a parlare. Preghiamo finché il Signore vi trovi pronti per sperimentare questa bellezza. Carissimi, la pace del Signore regni nei vostri cuori. Amen.